A ragione del cattolico a dire a tutti, va a casetta, che vedrà, ma a Dio vi accetto e vi accetto alle vostre eccellentissime maestà. Se i miei servigi possano ritornare con i miei di Spagna, io sarò pronto. A te, a te, a te, a te. Grazie a tutti. I quali sono, per avermi penalmente servito e obbedito, i benemeriti della mia casa reale. Cedo, trasferisco, mi dono allo stesso infante Don Ferdinando, mio figlio terzo vento per natura, i regni delle figlie e gli altri miei stati, i beni, le ragioni, diritti e titoli e le azioni italiane. I cedo gli stessi a questo punto la bella tradizione, sicché in me non rimanga una parte d'esca. Ehi, però, nel momento nel quale io partirò da questa capitale, potrà amministrare, insieme al Consiglio di Stato e di Repensia, tutto lo che sarà da me a lui trasferito. E se non di Iure, almeno di fatto, facesse San Nicandro, di Ferdinando, figura d'aglio, io sono e sempre sarò con le obbedienze delle vostre onestate. Il re se ne va in Spagna, Camarone l'accompagna. Se lasciate qua Gregorio, lo mandammo purgatoria. Se lasciate qua Taluccio, lo frustrammo un coppo ciuccio. Questa era la satira che i napoletani scrissero per vendicarsi di Carlo che li aveva abbandonati. Il re se ne va in Spagna! Sì, non è un spettacolo, bravo, veramente. Con mio fratello Filippo, non se ne hanno buttato a Spagna, sono a te con il scuolo, io non mi metto il scuolo, io non ho paura. Tengo buoni amici per la strada e per il povero. Tengo buone idee per restare sempre con loro. Il Lazaro confonde il mitra di loro, mischiarmi tra i giovani della strada, con il mio amico Gennarino. Perciò, a fratello Filippo, ci ho pensi, ho scelto, ci ho pensi, me l'hanno lasciare a me, io non mi metto il scuolo, io non ho paura, io sono un re! Bravo! Caro Filippo, ci ho pensi, mi metto il cuore di loro, bambini di loro, mi metto il cuore di loro, mi metto il cuore di loro, e le ricordine di più, io non mi metto il cuore di loro. Ma l'ombra è un solo amore, la rosa di storia, non c'è stata una bella scioglia, la pavessa di un piacere. Ma l'ombra è un solo amore, la pavessa di un piacere, non c'è stata una bella scioglia, la pavessa di un piacere. Ma l'ombra è un solo amore, la pavessa di un piacere. Voglio ringraziare gli amici della Regna, nella versione del Presidente che questa sera ha fatto il proto-Lotaro.